Abbiamo iniziato per Alice. Ciao Monica. Ciao Lucio, ciao a tutti quanti. 5, 4, 3, 2, 1. Come la vedi? Allora, la vedo su una spiaggia, credo che sia di un lago. I piedi sono a bagno, è notte e davanti a lei c'è la luna piena. Ti dà l'autorizzazione? Sì, indica la luna, mentre mi dice di sì. Questa visualizzazione che cos'è? Una vita precedente? Le vedo i simboli, lei utilizza nella sua vita molto i simboli e in questo caso attraverso questi simboli lei mi racconta il suo rapporto con la natura e col femminile, perché sia la luna che l'acqua rimandano al femminile, una vita proprio costellata da presenze femminili e da energia femminile. Il femminile, chiamalo come archetipo. Mi La dice sono luna. già qui, sì, la luna, bravo, la luna. Mhm. Come la vedi la luna? In questo caso è chiarissima. Allora, È intanto è piena. molto felice, sì, è piena, ed è molto felice di essere stata, diciamo così, convocata in questo momento. Vedo che mi fa tipo la lista degli aggettivi del femminile. Mi dice accoglienza, benevolenza, introspezione, mi dice anche perdono, predisposizione alla natura. Ok. Vibrazione di Alice. 21 miliardi, Percentuale di consapevolezza. 127%. PS e PE. PS 48%. Vite precedenti. 2001. Odissea nello spazio. Sì. Cervello. 7. Scusa, ma quell'uno è la vita di Alice? No. Sì, Ah, è la vita compresa la vita di Alice, il sì. numero di vite precedenti. Causa esoterica dei problemi a riconnetterci e fare questa sessione dopo i punti. Caduto tutto, un disastro. Se c'è. Mm, sì, c'è. Ehm, Lei ha avuto una serie di esperienze passate che le hanno portato alcune interferenze anche di una certa portata. Ehm, Rispetto a alcune un pochettino è riuscita ad attenuare questa portata, ma le vedo ancora e hanno cercato di interferire questa sessione. Avrebbero gradito che non ci fosse questa sessione. Chiamiamole queste entità. Ale. Perché riusciamo a chiamarle e a gestirle in questo modo? Perché noi siamo i capi. Questi sono solo Sono dei tutte fantocci. acquatiche. Acquatiche, Sì, acqua e luna, sì. come avevi detto all'inizio. Vai. Ah, l'acqua nel bene e nel male ci sarà nella sua vita e quindi a tutti i livelli l'acqua. In questo caso ovviamente stiamo parlando di entità, quindi insomma, no? Stiamo parlando di interferenza. Allora, il primo è un paguro, quindi è questo mollusco direi, no? Un po' brutto, un po' orripilante a guardarsi, ed è legata a Poseidone. Mm. Quindi Poi? secondo universo.
Eh, mm, allora, c'è un anfibio. mm, sì, ti potrei dire una specie di rospo. Sì, una specie di rospo, direi. Mhm. E poi vedo come una razza. Ok. Con che DNA? Allora, mi si qualifica come anfibio, però di nuovo me lo colloca nel secondo universo, legato al secondo universo. Pazzesco, che entità strane. Poi? Vedo come, sai, quegli insetti d'acqua che Ah, sembrano il quasi ragno. essere delle molle. Sì, bravo, Il ragno d'acqua. esatto. Pura. Un insettoide. Sì, è un insettoide legato all'acqua di nuovo. Poi? Vedo degli EDL, 4 EDL. Mentali, se ci sono. Ce n'è una di livello 2 che gli produce una sorta di ansia, di agitazione e a tratti piccola confusione. Però insomma è abbastanza contenuta, infatti è di livello 2. Poi? E poi a livello 4 c'è una cosa che si chiama tipo assembramento. Quindi assembramento eccessi viene fuori, come se ci fosse un eccesso di attività e a tratti anche un eccesso di persone all'interno della sua vita che gli creano degli scompensi, degli squilibri e anche non sapere se sta frequentando le persone giuste, se sta facendo le cose giuste, se realmente si sta realizzando a livello professionale, personale e sociale. Mm, Eccessi, forse ecco, sarebbe più giusto. mm. Basta? 2 e 4. Sì, allora, poi vedo una. Allora, c'è un livello 6 che però, non so, me lo mette tra parentesi e lo chiama la mia storia. Ed è come se fosse tutta quella sorta di esperienze passate che ha avuto e che crea ancora un condizionamento indiretto con la sua mente, Mm. ehm, eh, creandole una serie di intoppi nella sua vita. Mm. Non so se mi sono spiegata benissimo. Le sue esperienze precedenti hanno fatto sì che si realizzasse questa entità mentale che a tratti Mhm. la ricollega a queste esperienze passate. E questo ricollegarsi alle esperienze passate le fa avere degli eventi avversi nella sua vita, che possono essere il morso delle api, l'allergia delle api, che possono essere l'incidente che ha avuto alcuni anni fa sulla neve, ancora Mhm. frutto di queste esperienze passate, come se avessero lasciato un'impronta, come se avessero lasciato un condizionamento interferente, bloccante. Forse così è più chiaro? Sì. Impianti. Impianti mi fa vedere tipo due bulloni alle tempie e Sì. lo stesso tipo di bullone qui dietro in zona encefalo e mi indica che questo è il suo impianto mentale, strutturato così.
Sembra separato, sembrano 4 bulloni separati, in realtà è un unico impianto. Come funziona? Mi dice che la presenza di queste 4 sedi apparentemente distaccate riescono ad avere più funzioni, riescono, agendo a livello delle tempie, a creare una sorta di compressione che le crea a tratti questa confusione e questo accavallamento che può essere di parole, di azioni. Mhm. A livello fisico le produce gli acufeni accentuata da questa pressione che prova quasi a livello cervicale. Infatti lei sente come se la pressione partisse da lì dietro per diffondersi dalle orecchie. Acufene, quindi. Sì. E questo acufene è come se me lo collega anche al suono ronzio delle vespe, delle api. Da cui l'allergia alle vespe. Sì, come se loro fossero attratte negativamente da questo suo impianto. Ok? Ed è questo impianto che le fa, tra virgolette, irritare, chiamiamole così, Mhm. e colpirla. Ok, ci sono altri impianti? Allora, mi fa vedere il fianco destro, Mhm. il braccio destro, tibia e ginocchio sinistro, Mhm. piede sinistro, sì. Mm, questi. Ok. Causa esoterica dei problemi di acufene l'abbiamo vista. C'è una connessione con questa caduta nella neve nel 2015? Allora, come abbiamo visto, l'elemento acqua, no, in questo caso la neve, è presente costantemente nella sua vita. In questo Mhm. caso gli è stata data un'accezione negativa, quindi un momento di divertimento sulla neve si è poi trasformata in un episodio molto negativo perché in effetti purtroppo ha ancora le conseguenze tutt'oggi, no? Eh, Vedo qua le entità del secondo universo hanno voluto giocare un po' con questo suo elemento naturale acqua per renderglielo avverso, per renderglielo nemico. Non so, è come se vedessi che lei ha fatto fuori dall'Italia dei rituali nell'acqua. Mm. Questi rituali nell'acqua sono stati un po' interferenti. Mm. E mi fa proprio vedere che mentre prendeva a piene mani l'acqua, Ma in prendeva anche questa a piene vita mani. Sì, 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 assolutamente, in questa vita. prendeva anche in mano l'interferenza. Sì. Ed è come se fosse rimasto quindi questa specie di filo di collegamento Mm. di queste entità che io assolutamente connetto al secondo universo con ora e giocano attraverso l'acqua. In questo caso proprio la neve, che è una delle trasformazioni dell'acqua, era proprio importante per l'entità del secondo universo, perché loro giocano molto sulla trasformazione. Quindi vedere l'acqua in uno stato diverso da quello che noi siamo abituati a vedere era un ottimo aggancio. Per poterla di nuovo bloccare, per poterla di nuovo portare sotto il loro controllo. Bene, mandibola. La mandibola è legata all'impianto mentale, specialmente questo delle tempie. Mhm. La sua azione si diffonde non solo sulle orecchie, ma sulla mandibola.
E infatti questo impianto io vedo che è stato proprio inserito nel momento in cui lei ha avuto questa brutta caduta. Stiamo sempre parlando di questa caduta qui avvenuta nella neve. Mhm. E anche, quindi è tutto collegato, la caduta provocata dall'entità del secondo universo in un contesto d'acqua, acqua trasformata, ha fatto sì che si potesse innestare questo impianto mentale, e questo impianto mentale e la stessa caduta ha dato un disturbo proprio alla mandibola durante la caduta. Ci sono altri impianti? Ah, tra l'altro l'altra informazione che mi viene è che ehm, l'andare a disturbare la mandibola è perché lei ha fatto una scelta alimentare molto all'insegna della natura, molto Mm. rispettosa. Vegetariana. Mhm. Sì, quindi rispettosa sia per l'equilibrio, diciamo così, della natura, ma anche rispettosa per se stessa. E questa non è Mm. una cosa gradita all'entità. Mhm. E quindi la masticazione disturbata è proprio un disapprovare la sua scelta invece appropriata, corretta. Confonderla, no? Sei sulla strada sbagliata. Certo, sì. Va bene, chiamiamo nel cinema tutti quelli che lei ha chiesto e soprattutto il compagno. Allora, il compagno mi dice che ci sono altre cose che preferisce condividere con lei, ma che va bene. Per il momento, per questa sessione, gli sta bene stare qui. Mm. Un forte affetto, un forte calore fra di loro, quindi io lo vedo disposto ad andarle incontro, anche se di suo, magari personalmente, non sarebbe la sua scelta personale, capisci? Sai che non ho capito. Non vuole venire nel cinema? Vuole No, no, venire in lui parco? vuole venire nel cinema perché lui Ah, è molto legato a lei e capisce che questa esperienza è tanto importante per lei. Però magari per se stesso in prima persona non avrebbe fatto la stessa scelta. di fare la sessione. Eh, Va. È fiamma o anima affine? come fiamma non la vedo. Uh, io come fiamma vedo una donna per lei, ma lei vedo che vuole stare con lui e Mhm. lui la vedo come anima gemella di terzo che potrebbe andare verso il quarto grado. Ok. Ma la fiamma donna è legata al fatto che ehm, mm, lo può veramente diventare fiamma o legato al fatto che non ha deciso di fare l'esperienza fiamma in questa vita? Allora, con questa persona che è attualmente la sua fiamma, Mhm. Che lei eh, conosce? che lei conosce, sì, Mhm. no, No. non ha previsto di avere una relazione, assolutamente no, però c'è grande intesa, cioè sente che c'è proprio la condivisione profonda. Il discorso di una fiamma, Mhm. io penso che lo vedo tra alcuni anni. Ma sarà il compagno? No, Quindi potrebbe essere tra alcuni anni. potrebbe essere tra alcuni anni un altro uomo. Se lei volesse. Se lei volesse, sì, questa è fondamentale da sottolineare. Se lei volesse, perché in verità la relazione che c'è attualmente è una buona relazione.
La prima parola che mi viene da dire è comfort food, non so perché, ma questa è l'espressione, ok? Comfort food, cioè si ritrovano sul cibo? È una relazione calda, morbida, accogliente, qualcosa di nota o di confortevole. Ok. Va bene, diciamo che Alice è un po' delusa, vedo, un po' No, non deve sconvolta. essere No, delusa. no, non è sconvolta, non è delusa, no, no. Però magari non se l'aspettava così tanto, no? Va bene. Sì, Vediamo la però su... si deve ricordare che loro possono aumentare la loro vicinanza di anime, perché sono verso il livello 4. Sì, volendo possono anche alzarla di più di Certo. questo. Va bene, vediamo la connessione tra Alice e i suoi tanti interessi, mestieri, con la pittura, per esempio. Sì, la pittura è ottima per lei, ma anche la danza la vedo ottima. Lo yoga? Mm, Lo yoga, per come lei lo declina con i bambini, è molto corretto, perché lei assolutamente ha saputo rielaborare il concetto di yoga e di renderlo il più appropriato possibile per una determinata fascia di età, comprendendo veramente quali sono tutti gli elementi da inserire. Ha tolto quello che poteva essere l'aspetto un po' più di disciplina e di rigore dello yoga e l'ha aperto, gli ha dato respiro, gli ha dato libertà, l'ha saputo elaborare molto bene, sì. Perché yoga bambini? Qual è la causa esoterica di questa connessione? Nel materno, cioè, come abbiamo detto, cioè, lei ha una profonda connessione col femminile su tutti i livelli, e tra cui anche un sentimento materno, la capacità proprio di accogliere le giovani vite, di saperle anche instradare, di comprenderle senza giudizio, vedo, di rallegrarle, di fargli sbocciare per quello che veramente sono, facendoli uscire dai dogmi dell'educazione prestabilita dalla società. Ha un materno molto bello, molto selvaggio anche. Mm, E allo stesso tempo tanto ha un materno interessante, tanto mhm. ha avuto un rapporto con la madre interessante, però sempre in un certo momento della vita ponendosi sempre in un ruolo materno di accudimento. Con la Perché madre. sì, sì, sì. Lei ha questo vivere l'essere donna in tutti i modi, la componente materna le viene bene. Anche prendersi cura, vedo, delle piante, l'orto. In Proprio quanti delle 2000 vite, 2001, vabbè, 2000 vite si è incarnata donna? nelle ultime parecchie. Ha insistito molto. Doveva recuperare il col femminile? Mi dice che voleva prepararsi ad adesso. Sapeva che questa esistenza necessitava di un valore femminile particolarmente carico, consapevole e maturo. E quindi ha dovuto avere, mi ha fatto vedere tipo le ultime 300 vite donna. Ehm, Consecutive, tutte? O Può essere prevalentemente? un po' esatto, prevalentemente, sì, prevalentemente. 80-90% dei casi delle ultime 300 vite donna. Ah, Esattamente. tanto. Sì, perché lei Qual voleva è? arrivare adesso preparata. A cosa? Preparata a dare il contributo energetico femminile a questo momento planetario. Lei mi dice, è stato troppo schiacciato dall'energia maschile.
Dobbiamo riequilibrare, ma io per riequilibrare dovevo essere forte nel mio femminile, se no non potevo. Mi fa vedere la violenza, l'oppressione, la tirannia, l'inquinamento, lo sfruttamento che appartengono, non intendo all'uomo, perché non intendo il maschio, no? Però all'energia maschile. Certo. Ti fa vedere come di contralto contraltare, scusami, l'energia femminile che lei si è preparata a portare e che adesso serve, perché bisogna proprio ribaltare le sorti del pianeta. La luna. Cos'è la luna? Monica, come vedi la luna? Come astro nel cielo, pargo il divino. La luna non esiste, come non esiste il sole, come non esiste nulla, però Cos'è? Come la vedi? In eterico. Occhio, signori astronomi, non nel concreto. Come la vedi in eterico? la vedo come, è un po' difficile da descrivere, è la condensazione del desiderio. Eh, la luna non esiste, ma è come se fosse la nostra energia che desidera vedere un femminile e l'ha creato così. Esattamente con tutti i suoi mari, no? Di nuovo, vedi, la luna contiene un altro elemento femminile che sono i mari. Con tutte queste anse Mhm. che fanno su e giù, che sono poi anche le forme, no, della donna. Danza. Lei danza perché ha capito che il senso della vita è il movimento. Massaggi. Appartiene sempre a questa possibilità femminile di riuscire a contattare l'altro in vari tipi di modi, tra cui anche il contatto fisico che poi naturalmente diventa energetico, diventa bilanciamento energetico, diventa conoscenza dell'altro. Mhm. Perché pittura, danza, massaggio, yoga bimbi, tutti e nessuno? Perché in nessuno è riuscita a sfondare? Qua devo ricontattare tutte le entità mentali che comunque ruotano intorno anche un po' a confusione, un po' ad agitazione, un po' ad assembrare troppe attività, ok? Il che poi sconfina un po' nella disorganizzazione talvolta. Non riesce Mhm. ovviamente a star dietro a tutto. E di conseguenza a quelle che sono le interferenze, che io ho visto che molte derivano proprio dal passato. Lei sarebbe assolutamente in grado di poter portare avanti queste attività in maniera anche un po' più coerente, un po' più unitaria, diciamo così, e quindi più efficace anche da un punto di vista poi economico come riscontro. Però ha proprio bisogno di fare pulizia di tutte queste vecchie tracce passate e di queste entità mentali che le causano un po' di agitazione, di confusione, anche di dispersione. Dispersione anche come energie. Mhm. Ok, nel cinema chi c'è? Allora, nel cinema c'è la sorella che sapeva che sarebbe stato chiamato suo figlio e la vedo quindi un po' commossa. Tanto commossa, in verità. Il compagno? Sì, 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 il compagno c'è. Il compagno, sai che lo vedo anche quasi un po' un fratello. Cioè, Compagno di vita. eh sì, cioè in questa coppia, per esempio, non è che non sia importante il fatto di essere fiamme, però veramente si è instaurato un equilibrio
eh, eh, molto legato alle esperienze fatte insieme e all'affetto che si è creato. E io vedo che lei ha diverse possibilità davanti a sé. Potrebbe scegliere di accrescere ancora di più l'affinità con questo suo compagno, che in questo momento abbiamo detto che il grado è il numero 3, però può diventare 4 e addirittura vedo che più avanti ancora con l'età loro si uniscono ancora di più e diventano 5. Molto Oppure, bello. Ho i sì, brividi. sì, cioè non è nato un incontro, non so come dirti, immediato, loro erano già pronti e già fiamme. Mhm. È Molto molto meglio bello, anche, sì, esatto. una costruzione progressiva, E posso aggiungere che tutto è possibile e con queste certo, premesse può tranquillamente diventare la fiamma. Proprio perché è come se lei lei eterosessuale, avendo la fiamma donna, ha questo binario morto, no? In certo, alternativa. Quindi esatto, lei crea, dice voglio la fiamma, ci mette anni e crea nel suo compagno la fiamma, se lo vuole lo può fare. Questo è la fiamma. anche Un il suo banco di compagno prova? deve fare un lavoro, Assolutamente, assolutamente. Ma è un banco di prova della creazione, sì, che è la cosa che può fare solo l'uomo qui, nessun altro. vero. Le entità sono dei poverà, dei pagliacci che fanno quello che vogliono e non ottengono nulla. Pagliacci. Gli unici veri attori siamo noi. Quindi Alice, se vuole, crearsi la fiamma in chi gli pare, anche nel suo compagno. Se la vuole lei e se lo vuole lui. Esatto. La vuole È lui. proprio per questo che lei ha insistito sul fatto che lui si concentra magari poco su se stesso e quindi su di loro e distribuisce tante energie all'esterno, no? Perdendole. Perché lei vuole anche fare questo percorso, però in questo Mhm. momento lui sta deviando un po' le energie fuori. Io non te lo dico, ma Alice è tutto un sì con la testa, quindi insomma ci siamo. Va bene. Ok. Impianti, entità eteriche e entità mentali le abbiamo viste. Vediamo velocemente questa casa che poi nel frattempo da vuota che era adesso è occupata. Vediamo se questa casa di proprietà comune di lei e i fratelli e sorelle ha disincarnati oppure no. E vediamo anche la sua Eh, attuale, che non è la stessa, no? Immagino che non è la stessa. mm. Ok, vediamo anche la sua attuale. Allora, mi piace di nuovo perché questa casa verrà abitata da un'altra donna. Vedo che questa donna è come se non vedo grandi interferenze dentro alla casa. Sicuramente è stata troppo tempo vuota ed è come se questa persona volesse in qualche modo chiedere ad Alice, e di Alice, lei ha scelto di nuovo un nome d'acqua, no? Le Alici del mare. Comunque, Mhm. volesse chiederle in qualche modo un aiuto dentro la casa, che può essere che le chieda, che ne so, qualche suggerimento su come arredarla, qualche cosa di pratico, insomma, di starle vicino in alcuni momenti in questa casa. Ed è un'occasione per ripristinare una differente energia dentro questa casa. Però io non la vedo messa male sta casa, no. Quindi Alice deve ristabilire un'energia in questa casa che però è abitata da una nipote adesso. È come se la nipote volesse, anche magari non direttamente, però un pochettino del suo aiuto. Eh, Personalizzarla? Cioè, per personalizzarla, per darle proprio anche, io non lo so se per questa ragazza è una delle prime esperienze di vita da sola. mhm. È come se avesse bisogno di, capito, una piccola spinta, come se sentisse che può essere aiutata in maniera pratica per stare bene dentro questa casa grazie ad Alice. Ok, diamogliela. È venuta con la salvia sclarea.
La salvia sclarea? Sì, un altro elemento molto femminile e purificatore. Mm. E fa dei giochi, tipo come se ballasse insieme a lei in maniera giocosa. E Mhm. intanto mentre balla sventola questo mazzolino di salvia sclarea in giro. Vedo che la brucia. Però è un, non so come dirti, è un rituale loro molto giocoso, non c'è niente di pesante, di aulico, sai, no? Mm. Ehm, è una cosa così, molto femminile e di Per lei la grande nipote. pulizia. Sì, E la casa dentro la di casa. Alice è pulita? Ho visto solo alcuni folletti. Mm, ma non così, cioè a lei non risultano così molesti. Mhm. Mm. Folletti nella casa attuale? Sì, tipo nel giardino, non stanno dentro la casa, intorno alla casa. Mm, presenze Mm. dei boschi, cose del genere. Ma sono incidenti nella sua vita o no? No, lei li concepisce come parte del bosco. E lo sono? Alcuni sì, altre un po' meno. Ma interferiscono con lei, almeno anche solo una volta nella vita? E qualche volta è capitato, sì. Lei ci ha parlato dei Deva della natura. Sono connessi? Su quella cosa lei deve prestare un po' attenzione. Mm. Geometria sacra, suoni Overton. Sono tante cose che nell'ambito olistico piacciono, ci si butta, però boh, non lo so. Bisogna sempre secondo me chiedersi, ma ho bisogno, mi serve, mi interferisce. Lei ha proprio bisogno di... allora, lei si renderà conto di essere centrata quando sentirà che la sua mente è tranquilla, che la sua parlata è tranquilla e sintetica. Quando lei avrà questa sensazione, saprà scegliere in modo naturale e saggio le sue pratiche, perché se no in questo momento è come se fosse ehm, una bulimica, passami il Mhm. termine, Mhm. che si vuole ipernutrire di tutto perché vuole per curiosità provare tutto, per attrazione, per sperimentazione, no? Provare Mm. tutto. Però in questo provare tutto, alcuni approcci sono superficiali, le sfuggono e tendono ad indebolirla. Nell'indebolimento per lei passa proprio attraverso alcuni incidenti che le sono accaduti e Mhm. attraverso questa non sempre linearità di pensiero. Ok. È come se lei dovesse creare un pochettino più di silenzio dentro di sé per ricreare più essenzialità. Quando Mm. arriva l'essenzialità, alcune proprio le scarterà naturalmente. Facciamo un altro esempio, non so, geometria sacra, esistono dei disegni classici, eccetera. Uno non si mette a fare dei quadri o dei disegni sulla spiaggia o che cavolo ne so, perché quello è un disegno sacro. Uno lo fa, sì, un po' ispirato, eccetera, ma se lo sente, Se lo non perché, sente. non perché Bravo. si fa, ma se lo sente, se se lo Esatto. sente proprio, no? Quindi Esatto. di tutti i quadri che lei mi ha mandato, che tu non hai avuto occasione di vedere, ma in ogni caso sono tutti forme classiche della geometria sacra che lei ha realizzato, ce ne sono alcuni che vengono
dal suo femminile, dal suo modo di sentire, dalla sua Sì, ce ne essenza. sono. Sì, ce ne sono. Sono tutti Perché così? no, non sono tutti così, perché lei oscilla un po' tra il riuscire ad essere connessa davvero con se stessa e quindi con questa forte energia femminile che lei porta nel mondo, e Mm. altri invece, in verità è come se fosse più connessa, eh, mi permetti di dire, a una finta sé, una finta Alice. Mm. Una finta Alice che è un po' come dirti, una spiritualità che va di moda, un certo tipo di tecniche che in questo momento si usano molto, ma non così Mhm, mhm, profondamente sentite. mhm. Si fa così. Attualmente è così, io boh, le adotto. Ho visto che Suoni, altri fanno così. suoni Overton, strada da percorrere, nel suo caso, eh. Nel suo caso c'è la strada da percorrere, riguarda i suoni, mi fa sentire i suoni della natura, proprio pieni. Mi fa proprio vedere come lei riuscirà a connettere le sue arti, a intrecciarle fra di loro. Quindi riuscirà a connettere, per esempio, il suono della natura con il movimento del corpo, e questo movimento del corpo ispirerà alcuni suoi dipinti. O anche l'energia che ricaverà da questi movimenti del corpo diventeranno poi un'energia che si trasforma in pittura. È come se fossero tutti dei passaggi concatenati e successivi di energia, l'energia che si trasforma mano a mano in diversi modi. Mi parte appunto dal suono, mi va al movimento e mi fa vedere un altro movimento che è quello del polso, della mano che dipinge. I suoi suoni io vedo che sono quelli, e lei tra l'altro ne troverà sempre di nuovi e di particolari in natura. Io la vedo con un microfono, li registra, farà poi delle cose legate a questi suoni. Non ho capito se fa delle installazioni d'arte in cui inserisce anche i suoni. Mm. Io il microfono lo vedo. Il microfono, ah ok. Sì, Quindi gestisce questa parte. Va bene. se lo Prima porta di in fare... natura. Bello. Prima di fare il lavoro finale, chiamiamo i disincarnati. Padre, madre ed il nipote, il figlio della sorella, morto suicida. Dimmi chi vedi per primo. Il nipote. Il Come? nipote che mi viene con gli occhi coperti, Con così, le con le mani? mani, sì, le mani, sì, coprono i suoi occhi. Vic, subito. Ok. Io sapevo che prima, dietro le mani, c'erano praticamente degli occhi scavati, no? In cui non c'era la pupilla. Mhm, E invece adesso vedo che ha tirato giù le mani e ci sono gli occhi. mhm. Mi diceva non riusciva a vedere la vita. Ora vedo. Non la vedevo e non la comprendevo. Per quello che me ne sono voluta andare. E mi fa vedere che guarda degli insetti che giocano, poi mi fa vedere delle farfalle che si inseguono e mi dicono: adesso ho capito che cos'è la vita in questa danza giocosa delle farfalle. Prima non vedevo niente, non comprendevo niente. Ero andato tanto tanto giù. Hai visto che età ho scelto per morire? 33. Sì. Cosa vuole dire la madre, sorella di Alice? Lo so che ti ho dato un grande dispiacere.
In fin dei conti eravamo d'accordo così. Io voglio vederti di nuovo sorridere. Adesso ti vedo tanto emozionata. Voglio vederti di nuovo sorridere. La madre nel cinema. Sì, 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 sì. Dica anche a lei. Prima era molto commossa, emozionata, ma anche triste. Adesso invece sorride. È contenta di vedere che il figlio ha riacquistato la vista. Anche perché questi occhi sono ritornati ad essere luminosi. Lei mi dice come erano spenti i tuoi occhi. Beh, adesso si stanno andando incontro e si abbracciano. Figlio lo vedo molto forte dopo la VIC, sai? Sì? Sì. Apriamo il portale aureo. Vediamo cosa fa da solo. Sì. Adesso vado, mamma. E dà un bacio sulla fronte, si gira. Lei un pochettino lo tiene un attimino, eh. Lo prende per la manica della camicia un pochettino. Allora lui le stringe di nuovo la mano, però poi va verso il portale aureo. E vedo quasi che si inarca con il petto, come Vieni se fuori. l'energia, sì, esatto, l'energia del portale aureo la attraesse proprio dal cuore, no? Bello. Sì. Bella immagine. Lo salutiamo. Intanto chiamiamo tutti i parenti di tutte le generazioni di Alice. Dimmi solo quelli che rispondono all'appello e il numero, appunto. 228. Benissimo. Genitori, madre di Alice, eh? Mm. Una donna fiera mi è venuta. Ti ringrazio tanto per avermi seguito così fino alla fine. Sei stata una buona figlia e poi una buona madre per me. Alla fine mi hai trattato come se fossi io tua figlia. Mi hai accudito. E hai fatto la stessa cosa con tuo papà. Hai visto cosa hai fatto? Sei stata figlia e madre dentro la stessa vita con noi due. Un ciclo completo. Mi piacciono i tuoi capelli. Non te li tagliare. Glieli accarezza. Padre. Non lo so perché gli dà un vasetto di miele. Sì, sì, che si riconcili con il mondo delle api. Api, vespe. Sì, esatto. C'è un messaggio che vogliono lasciare, madre e padre? Sei nel posto giusto, in mezzo alla natura e puoi fare ancora di più. Togliti di dosso tutte quelle sovrastrutture inutili. Hai anche accumulato tanta conoscenza. È il momento della scultura. Dopo tanta cultura, un po' te la togli, fai scultura. Questo. Ok. Li salutiamo. Li mandiamo anche loro nel portale aureo. Mm. Per mano vanno, loro due si stanno dando la mano, entrano insieme. I genitori sono fiamme? Secondo me sì. Sì. Sì.
anche se vedo che hanno avuto diverse difficoltà, anche di comprensione fra di loro, varie cose. Beh, le fiamme non sono Esatto. pacifiche, se le danno. Sono in continua, uno un po' più avanti, uno un po' più indietro, quello più avanti cerca di tirare su quello più indietro si incazza, si litiga, cioè, capisci, non è proprio sempre Appunto. rose e fiori. Se uno poi Mm. è agganciato dalla fiamma, ma poi decide di andare piano, le fiamme si possono anche mollare, cioè sembra che le fiamme siano Harmony, Infatti, romanzo d'amore, ma non è così. non è così. Possono nel portale Auro andare direttamente alla sorgente? Sì, Lo fanno? sì, loro dicono che hanno accumulato abbastanza esperienze, lo possono fare. Vai, seguili. È come se fosse un canale diretto, sai? È un Bravissimo, esatto. lunghissimo corridoio. Tubo. Sì, e l'approdo è la sorgente. Vai, L'ingresso è seguili. da questa parte, dove siamo noi. Mhm. Poi c'è questo corridoio. Loro procedono spediti però, perché è come se svolazzassero, diciamo. Anche perché adesso io li vedo come forme energetiche, perché ormai sono ehm, due luci, due luci Mhm. una a fianco all'altra, e non... è come se... è vero che c'è una specie di barriera, ma non per loro. La barriera della sorgente non è tale per loro, perché vedo che loro è come se si smaterializzassero, alla fine sono solo energia, quindi questa energia direttamente dal portale aureo gli consente di attraversare questa fittizia barriera e arrivano direttamente alla sorgente. Mhm. Questa cosa non ha valore. Due in più nella sorgente oggi. Sono tornati alla faccia di chi dice non si può. O diceva non si può. Ce l'hanno Quando hanno fatta? fatto, sì, quando hanno fatto questo passaggio è come se la sorgente si fosse espansa ancora di più di luce. Vedo che accade questo. Mm. Si aggrega un elemento in più ed è come se la sorgente diventasse sia più luminosa che più espansa. Mhm. Wow. Chiudiamo il portale aureo e andiamo con Alice al suo cluster. Tanti libri mi fa vedere. Tanti libri, molti sono anche antichi, bellissimi tra l'altro. Tante pagine, molto fittamente scritti. Mm. Alcuni non riesco neanche a capire i caratteri con cui sono scritti, caratteri misteriosi. Bene, perché tanto la mia decisione comunque è di eliminare e portare tutto quanto nel portale definitivo. Ale, via Non tutto. importa. Non c'è nessun rammarico. Tutto dipende da noi, lo possiamo ricreare, creare, ci ripensiamo, siamo noi che creiamo tutto. Non ci sono regole. Le regole sono state fatte per essere violate. Cambiate, se si vuole. Adesso che sta mettendo l'ad eternum, mi Mhm. dice, metto il sole, perché la luna è importante, che è il femminile, ma ha bisogno del sole, che è il maschile. E mi fa vedere un sole al tramonto della sua zona, della zona in cui abita lei. Poco prima che arrivi la luna, c'è questo sole qui al tramonto.
Ok, quindi questo è il suo ad eternum, Sì, che poi vabbè ci sta con il Sole perché abbiamo visto che è una sfera di luce, una sfera di energia e frequenza. Avatar. l'avatar è un po' tipo hippie. Dai, però ti ho fatto anche divertire. Non ti puoi lamentare. Non ti è andata così male, dice. Insomma, dai. Però lei non si fa persuadere. Non si fa persuadere e prende la stessa decisione di prima di mettere tutto in un portale definitivo. E vedo che qua piazza tipo un ricamo di Ad Eternum, come se, non so, fosse riuscita a realizzare, intrecciando, diciamo così, con le mani dei fili, Mhm. creando un sole, anche qui. L'Avatar l'ha eliminato? Sì, Ha sì, messo il sì, suo con tutto il reticolo di contorno. soli? Sì, sì, sì. Ok, nuova vibrazione. Immagino che non ci siano più interferenze. No. Nuova vibrazione. 73 miliardi. Mm, un po' deluso sono. Detta la siciliana, un po' deluso sono. Perché non di più? Non vuoi alzarla questa frequenza? Sta chiedendo di poter fare adesso un pezzettino con il compagno. Per non staccarsi troppo. Va bene, accetto, cioè comprendo. Accetto tutto, comprendo però. Consapevolezza. 298%. PS, PM. Mm, PS 59% adesso. Vite precedenti. 1541. Cervello. 10,7. Stavo per dire valori non straordinari, invece il cervello è straordinario. L'aumento è veramente notevole. Le vite di solito sono a metà, mentre lei ne ha tolto un quarto. Frequenza e consapevolezza van bene, diciamo, ma non sono da primato. Cervello molto alto, causa esoterica. Tante attività che fa e le consentono proprio di armonizzare l'emisfero cerebrale destro con l'emisfero cerebrale sinistro. Lei riesce a combinare bene l'aspetto razionale, conoscitivo, di sapienza, con l'aspetto invece più creativo, più naturale, più fluido. Questo fa sì veramente che il suo cervello lavori bene. Benissimo. E poi la Eh, natura, mi dice anche la natura. messaggio finale relativo a tutto, relativo al concetto di femminile, acqua e luna. Come hai capito, è davvero importante l'energia femminile e sei riuscito a declinarli in tantissimi modi. Non ci dimentichiamo dell'importanza dell'energia maschile, fuori e dentro di noi. Mantieni la connessione con la terra e in qualche modo anche con la modernità, mi dice. Con la modernità. Prendilo il microfono, registra.
utilizza gli strumenti moderni a disposizione. Questo che è il computer di tuo marito, potresti averne anche tu bisogno di un computer. Non ti toglie niente rispetto alla tua dimensione naturale femminile. Hai fatto un ottimo lavoro e ora lo farai ancora meglio, poiché sei poi completamente pulita, purificata e più consapevole. Basta? Sì, mi fa vedere lei Uh-huh. che sta in alcuni momenti da sola. Senza Da il sola, compagno? totalmente, sì, totalmente sola. Nel silenzio si ricarica e attraverso questi momenti di solitudine e di ricarica le diventa tutto chiaro cosa fare nell'imminente dopo e nel dopo successivo dei giorni dopo. Ok, la vedi bene. Sì, molto bene, proprio con questi capelli al vento e sorride. Una battuta finale. Mi fa vedere che suona uno strumento. Adesso in questo caso io la vedo, ok, che suona il violino, no? Però mi dice, impara a suonare bene uno strumento. Quale? Forse una percussione, mi fa vedere, non saprei neanche come si chiami, potrebbe essere Una tipo specie di un tamburo. un pandelo, credo che si chiami. Beh, sì. Pandelo? Ma Sì. Che sembra quasi sì, un tamburello, a mano, non è appoggiato a terra. Fa vedere come lei lo armonizza all'interno della natura. Pandelo. Penso di sì. No, mi sa che non è Pandelo. C'è una torta. Boh. Vabbè, comunque lo vedremo. Pronta a tornare? Sì, pronta.